Pomeriggi d'estate. Il tempo si dilata, si sgretola in un ammasso informe di ore sospese, nascoste in un altro tempo, invisibile, parallelo. Capita di perdersi, di viaggiare verso mete fisicamente sconosciute, eppure così vicine perché a lungo immaginate, sognate. Uno straniamento dal presente, da quello che è tangibile, uguale ed immobile, corroso dal torrido caldo, verso un tempo ideale, forse anacronistico, ma certamente più vicino all'anima che al corpo, emozionante fino alla commozione. Ecco l'immancabile penna, compagna fedele di una vita. Il caldo lo dimentichi, perché in quel mondo sei, e la mano è amorevole schiava di questo sentire e vivere oltre. Nu balcone in mezzo alla campagna, con l'adore resetà, ma per darria in da vigna senza voler più tornare. E con te passaria né pena, menta d'acqua rosa e gesummina, a domo so tutte viola e susina. Quella che voglio. In una taverna con una spasi amici, spartendo pane e canzone, là me ne starria in pace. Mirando chi voglia bene, cantarria all'era e redenne, contenti che che voglio, la sanna tutta in broglia. Lontana a sto mondo, me ne starria in da taverna, spezzando ancora, core e suono.